Non so come ci sia sfuggito prima. È troppo potere per un solo oggetto. Ce ne servono due. Hai intenzione di dirmi chi sei veramente? Tu sai chi sono. Galadriel credo di non... L'ultimo re delle terre del sud è morto senza eredi migliaia di anni fa. Ti avevo detto di averlo trovato subito. No. Io volevo rimanere a nome loro. Hai combattuto al mio fianco. Contro il mio limino. Ti invito. Io ero sveglio ancora prima che si rompesse il primo silenzio. Io ho molti nomi. Ah! Io cercare di tutto. Io ho molti nomi.